Musica Può passare, mamma mia Stoner, ma se Lorenzo che va via Lo va a prendere, lo va a prendere Occhio, è lì davanti Lo va a prendere, mamma mia Mamma mia Come girano, come girano Mamma mia, qua davanti Come girano Dopo il semaforo si è venato all'inferno Mamma mia, attenzione È lì davanti, è lì davanti Piegone sulla sinistra Piegone Mamma mia, come viaggia 1, 22, 2 1, 32, 2 Mamma mia C'è il culpone, attenzione Mamma mia C'è il culpone, attenzione Quelle curve alla fine Lunghe, veloci, difficili È impossibile Che cazzo di Mamma mia, come sculetta La Yamaha di Oren 1, 22, 2 Sono lì Sono lì Sono lì, attenzione Ripassa però Pedrosa Ripassa E' attenzione, vicino Mamma mia, come vicino Lo risurpassa Curpone sulla destra A Lorenzo Che dietro Lo va a prendere Mamma come vicino Mamma mia Mamma mia Che è culpone E lo risurpassa Lo risurpassa Incredibile E' l'ultima curva Attenzione qua Qua Rossi Rossi c'è Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Rossi c'è Gli uomini del team Loro aspettano In mononuota Rossi c'è Rossi c'è Rossi c'è Vince Sous-titrage Société Radio-Canada